Abbiamo già parlato del narcisista e di come solitamente si esprime. Il narcisista però è fondamentalmente una persona che ha dei problemi e che soffre, pertanto avrebbe bisogno di aiuto, ma purtroppo difficilmente se ne rende conto e lo chiede. Anche se uscire dalla spirale del narcisismo e migliorare sia la propria vita che il rapporto con gli altri è sempre possibile. Torniamo a noi. Ti sei reso o ti sei resa conto che hai una relazione con una persona che soffre di un disturbo narcisistico di personalità e hai tentato proprio di tutto, compreso proporgli una psicoterapia di coppia, ma lui o lei si tira sempre indietro e a questo punto tu vorresti poterne uscire. Vediamo in pratica se posso aiutarti dandoti qualche consiglio, perché ormai sappiamo quanto è difficile terminare questo tipo di relazione. D'ora in poi mi esprimerò al femminile perché solitamente la maggior parte dei soggetti narcisisti sono uomini. Ovviamente esistono anche donne narcisiste e tutto quello che ho già detto qui e dico ora vale anche per loro. Cosa fare dunque? Innanzitutto preparati e prepara il terreno. Prima di lasciarlo è necessario lavorare su te stessa. Diventa autonoma o più autonoma se un po' di autonomia ce l'hai già. Recupera la tua autostima o costruiscila. Prenditi cura di te stessa. Tu sei importante. Impara ad essere assertiva e impara a mettere dei limiti. Poi certamente puoi chiedere sostegno ad uno psicoterapeuta che ti aiuterà a raggiungere gli obiettivi che ti ho appena elencato. Oppure puoi entrare a far parte di un gruppo di supporto emotivo con persone che hanno il tuo stesso problema. O fai anche entrambe le cose, meglio ancora. Preparati poi dal punto di vista pratico. La vita sì, è fatta anche di cose pratiche, in particolare se vivete insieme, soprattutto se siete sposati. Meglio essere preparati, fai quindi una copia dei documenti sia tuoi che quelli che avete in comune. Assicurati poi di avere un po' di denaro da parte e trova un avvocato, meglio se esperto in diritto di famiglia, perché ricorda che la conciliazione con un vero narcisista non è una strada che si percorre facilmente. Poi lo stai già lasciando ma non sai come dirglielo? Non incolparlo, le sue reazioni potrebbero anche essere pesanti. Non dirgli che non lo sopporti, anche se è vero. Non elencargli tutte le sue mancanze, anche se sono tante. Presenta invece la separazione come la scelta migliore per entrambi. Mantieni sempre la calma e la ragionevolezza. Sei riuscita a lasciarlo, ma ora devi affrontarne le conseguenze. Vediamo allora cosa puoi fare. Non cadere mai nella trappola del dammi un'altra possibilità, sono cambiato, ora sarà tutto diverso e simili. Perché ricordati che un vero narcisista, se non chiede aiuto, non cambierà mai, è molto difficile. Ti lusingherà, ma non credergli. I narcisisti cercano sempre di manipolare, facendo sentire importante l'altra persona, finché però non avranno raggiunto lo scopo. Ti dirà quanto ti ama e come la sua vita sia impossibile senza di te. Non credere neanche a questo. Non mantenere contatti stretti con lui, meglio ancora, nessun contatto. Più lo vedrai, infatti, più il suo interesse verso di te potrebbe aumentare o addirittura risvegliarsi. Cerca di evitare anche contatti con la sua famiglia, purtroppo, e con i suoi parenti. Proprio queste persone, infatti, anche involontariamente, potrebbero parlargli di te, di ciò che fai e che magari stai meglio senza di lui. Questo non farebbe altro che spingerlo ancora di più nel tentativo di riconquista. Farsi lasciare invece che lasciarlo è un'altra possibilità. Ora ti darò qualche consiglio pratico relativo a come farsi lasciare da un narcisista. Per prima cosa una premessa. Ti stai confrontando con un narcisista. Purtroppo in questo caso essere diretti, onesti, dire la verità non è purtroppo una via sempre percorribile, per cui fargli credere che sia lui a prendere la decisione di lasciarti, mentre tu sei quella che subisce questa decisione, avrà due conseguenze positive. Lui sarà contento e vincente e tu sarai libera, senza tutti gli effetti negativi che sono la conseguenza dell'abbandonare un narcisista. Quindi in pratica cosa puoi fare? Diventa noiosa, diventa banale. Rinforza queste idee quando gli racconti la tua vita, per esempio. La parola d'ordine quindi è noioso e banale.
perché quello che un narcisista cerca è uno stimolo di tipo emotivo, qualcuno dal quale carpire energia, e se non c'è più energia da carpire, rivolgerà altrove in tempi brevi la sua attenzione. Poi assumi un aspetto, se non dico proprio sciatto, almeno dimesso. Per un narcisista la compagna è anche un trofeo da esibire, e smetti anche di fornirgli attenzioni, non fare più nulla insieme a lui, non arrabbiarti, non litigare, non mostrarti ferita. La parola d'ordine in questo caso è indifferenza, che rasenti proprio l'apatia. Un narcisista infatti ha bisogno di stimoli forti, deve essere sempre al centro dell'attenzione, quindi quello che devi fare è togliergli questi stimoli, anche se in certi momenti, io lo capisco, quanto possa essere difficile per te non reagire. Ma ricorda che il narcisista è una specie di vampiro emotivo e quindi se non gli fornisci più stimoli, e più cibo quindi, andrà a cercarlo altrove. Coraggio, puoi farcela. Ciao, a presto.